Ciao a tutti, guardate! C'è Simone, c'è Simone, c'è Simone Il mio coniglietto è qua qui C'è Simone, c'è Simone, c'è Simone È dolce e ci piace così Giochiamo! Paura del dentista! Gaspare, vai a chiamare Simone e Ferdinando C'è la merenda? Certo, subito! Grazie, piccolino Simone, Ferdinando È l'ora della merenda, presto venite! Surreale, merenda! Wow, i biscotti li adoro! Anch'io, sono proprio la mia merenda preferita Ehi, va tutto bene, Simone? Che è successo? Ti sei fatto male, caro? Forse si è morsicato la lingua Mi fa male un den Apri la bocca Credo proprio che ci sia bisogno di una piccola otturazione Aspetta, fammi dare un'occhiata Eh sì, c'è una bella carie Ci vuole una visita dentistica al più presto Chiederò un appuntamento per oggi stesso Quindi vai dal dentista Sei veramente nei guai Il dentista è cattivo Appena entri, ti lega una stranissima poltrona No, io non ci credo Ti fa una puntura con un ago lungo così E poi ti buca i denti con il trapano Vroom, vroom! E intanto la tua testa trema come gelatina Io non ho paura per niente La avrai quando ti sembrerà che il trapano ti stia scavando un tunnel nella bocca E alla fine il dentista tirerà fuori il suo orribile aspiralingua Comunque sono sicuro che non mi farà male Sora, però se fossi in te io non ci metterei piede No, mi farebbe troppo paura Ciao, a dopo Ciao, ci vediamo più tardi Ti fai, ti fai la dentista, Simone! Che fai, Simone? Vieni, forza! No, lì non voglio entrare, mamma Dai, non ti preoccupare Su, coniglietto! No! Coraggio, Simone, qual è il problema? Il dentista, mammina Mi scaverà degli enormi buchi nella bocca E mi farà tremare la testa come gelatina Ma no, non ti preoccupare, Simone Credimi, nessuno ti farà del male Ferdinando dice che i dentisti sono super cattivi No, sta tranquillo Maria Laura è molto gentile Lo vedrai Maria Laura, hai detto Ferdinando dice che alla fine il dentista ti aspira la lingua Sai, Simone, anche a me fa un po' paura il dentista Ma Maria Laura è davvero fantastica E poi tu sei super coniglio e non devi avere paura di niente Oh, è un grande onore ricevere super coniglio nel mio studio No, non voglio essere legato a quella poltrona Credevo che super coniglio non avesse mai paura No, infatti io non ho paura È solo che devo andare in bagno, ecco Simone, guarda Ti va di giocare con la poltrona? Dai, la vuoi provare? Vieni con me Che bello e divertente Hai visto che so fare, mamma? E quanti bottoni! Sembra quasi la cabina di un'astronave Ora potresti abbassare lo schienale? Certo, subito Ottimo lavoro Adesso apri bene la bocca Sarà molto doloroso Doloroso? No Ora vedrai Ti metto solo un po' di gelatina sul dente Com'è buona! Alla fragola, mi piace! Bene, ora apri di nuovo la bocca No, l'aspira lingua no Non voglio! Non ti aspiro la lingua Sta tranquillo Lo prometti? Sì, lo prometto Va bene Ma posso avere ancora un po' di gelatina? Ecco fatto, Simone Abbiamo finito Cosa? Abbiamo già finito? Sì E complimenti Sei stato veramente coraggioso Non mi ha fatto per niente male Allora, hai visto? Che ti avevo detto, Simone? Attenzione! Pronti al decollo! Eccomi qua, ragazzi Ta-da! Oh, bene, bene Mi sembri in splendida forma, Simone Dai, forza! Vogliamo sapere come è andata dal dentista La lingua te l'ha aspirata Scommetto che è stato un pomeriggio terribile, vero? No Non ho sentito niente A un certo punto ho visto che prendeva l'aspira lingua Ma non ho avuto per niente paura Oh! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!